L'edizione 2025 che direi definirla appunto straordinaria. Abbiamo quest'anno tra gruppi e carri mascherati un centinaio, 100 ne abbiamo, che parteciperanno alle 22 sfilate in programma, appunto sono 23 invece i comuni coinvolti. E tutti questi gruppi per un totale di 9.000, circa 9.000 figuranti che appunto animeranno le sfilate nella provincia trevigiana. E quindi poi ci aspettiamo anche numeroso pubblico, stimiamo appunto dalle 280.000 alle 300.000 presenze nelle varie piazze, perché ormai è un appuntamento che da 25 anni organizziamo e quindi sta sempre crescendo, sta sempre più espandendosi il calendario della nostra manifestazione, con anche un altro ingresso anche quest'anno, con un evento che viene svolto appunto a Marino di Piave il 16 e il 16 di febbraio. Tra le novità esposte in conferenza stampa anche delle iniziative particolari a Treviso rivolte ai giovani con il coinvolgimento di un youtuber. Ci può spiegare bene di che cosa si tratta? Io allora, noi come Carnevale di Marche vogliamo sempre promuovere la tradizione del carnevale attraverso varie forme, varie modalità, coinvolgendo i più piccoli da tanti anni, però quest'anno vogliamo anche coinvolgere anche i giovani, i ventenni, e avvicinarli appunto alla tradizione del carnevale, cercare di coinvolgerli abbiamo pensato di farlo utilizzando la presenza di un noto youtuber, lo diremo più avanti chi sarà, e anche qualche modalità di come appunto avverrà questa nostra iniziativa, ma lo scopo è ben chiaro, appunto, di parlare il linguaggio dei giovani e appunto con la presenza di un youtuber che appunto ha la possibilità di interagire meglio, di arrivare direttamente a loro e portarli anche loro nelle piazze appunto di coinvolgere nell'azione del carnevale e distrarli e farli divertire, cercando appunto di ridurre questo anche disagio giovanile che appunto purtroppo sta avvenendo negli ultimi tempi anche nella Marca trevigiana. Un augurio per questa nuova edizione di Carnevali di Marca. Un augurio appunto a tutti, alle famiglie, ai giovani, ai meno giovani. Venite appunto ad assistere alle sfilate appunto che sono già partite appunto del 19 di gennaio terzo, tutto il mese di febbraio per arrivare appunto al 4 marzo alle sfilate finali conclusive a Conegliano e a Treviso, passando per altri paesi come Vittorio Veneto, come Pieve del Grappa, come San Veneziano, come Pieve di Soligo e tanti altri.